Dov'è finito il tuo distintivo? Oh beh, signorina Ellie, ormai sono secoli che non mi hanno più eletto sceriffo Della vecchia guardia l'unico che è rimasto saldo sulla breccia come se niente fosse il senatore Com'è tutto diverso però Chiese, scuole Negozi Tutto merito della ferrovia Ma il deserto è sempre lo stesso E i cactus sono in fiore, vero? Forse Forse vi va di fare un giretto fuori città nel deserto Così per dare un'occhiata Si, forse Fiuo! Grazie a tutti. Non sapevi dove volevo andare, vero ? Beh, sapevo che vi piacciono tanto i cactus in fiore. Ecco tutto quello che rimane della sua casa, con i cactus tutti intorno. Quella nuova stanza non finì mai di costruirla, vero ? No, beh, voi lo sapete meglio di me. Quello è un magnifico fiore. E' un'altra cosa? Sì. E' un'altra cosa? E' un'altra cosa, non fa bene. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. È un'altra cosa, non? Grazie a tutti.